20 15 10 semaforo 5 4 3 2 1 vai 20 sfiora a destra sul sinistra 3 chiude tonda in ritarda poco destra 3 lunga tonda va a fare in percorrenza bene su sfiora sinistra 4 la seconda diventa 3 la seconda diventa 3 in destra 2 più tonda stai destra 2 più tonda stai su sinistra 2 corta sporca la metto in sfiora a destra 3 più lascia in destra 3 poco lunga non lascia si arriva a quella degli alberi in sinistra 3 poi agli alberi apre lunga lascia sfruttiamo bene le percorrenze e le uscite fare scorrere qua in sfiora a sinistra 4 stai corta in ritarda destra 2 meno 2 meno su destra 4 vai bene con il cambio in ritardo a poco sinistra 3 corta chiude poi apre sporca per destra 3 chiude ripeto destra 3 chiude su sfiora sinistra 3 corta poi apre che qua andiamo eh si va nel nel pezzo a ritmo su destra 2 bene le sequenze su sinistra 2 più su sfiora destra 4 chiude stai non la forziamo su sfiora sinistra 3 chiude stai su destra su sfiora sinistra 4 poco lunga stai su destra 2 sporca su sfiora sinistra 4 poco lunga stai su destra 2 corta su sfiora sinistra 4 corta la seconda chiude stai sporca sporca seconda chiude stai su destra 2 su sfiora sinistra 4 lascia vai per stai sinistra stai su destra 2 su destra 2 via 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 su sinistra vai per sfiora destra 6 si arriva il casone stacca ritarda destra 2 tonda occhio interno 20 Savana è il pezzo veloce sfiora sinistra 5 credici in sinistra 4 forse vai sporca per destra 2 tonda destra 2 tonda sfiora sinistra 4 molto lunga apre 20 si arriva alla casa Arely ritarda poco e stacca sinistra 3 chiude lunga sinistra 3 chiude lunga meglio di 4 su destra 3 vai destra 3 vai non le forziamo concentrato mente a vista sinistra 5 vai lunga stai su stacca destra 2 tonda 2 tonda dai che si è andato bene il primo pezzo aumentiamo un attimo il ritmo sfiora sinistra 4 vai sporca 20 destri attenzione sfiora sinistra 4 chiude brutta chiude su destra vai sporca sinistra 4 poco lunga intornante destro quella è il muretto su sfiora sinistra 3 stai sporca su destra 2 meno su sfiora sinistra 3 meno molto sporca concentrato col cambio non fa il casino in destra vai lascia su stacca destra 2 e sfiora sinistra 4 vai occhio esterno quella è l'antitaglia sporca eh per sinistra 4 sporca chiude vai corta eh e vai su destra 3 chiude molto no sporca su sfiora sinistra 2 sporca per ritarda sinistra 5 attenzione alle gomme diventa 4 meno quella che frega un po' diventa 4 meno alle gomme sono lontano qua giù eccola su destra 5 sfiora vai il cartello sporca in sinistra diventa 4 attenzione stringe alla fettuccia stringe alla fettuccia laggiù poi si va nel veloce via dentro attenzione sinistra 4 poco lunga su dai che si può andare qua eh sinistra 4 più in stacca destra 2 stacca destra 2 in attenzione sinistra 2 chiude tonda lascia in ritarda destra 2 bene qui eh andiamo via sporca sfiora sinistra 3 sporca qua nel sottobosco attenzione in ritarda destra 2 meno laggiù in fondo destra 2 meno per sfiora sinistra 4 molto lunga quella del cartello continua dopo la zebra aspettiamo un po' il cartello sporca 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 via dentro su destra e ritarda sinistra 3 chiude in sinistra ritarda destra 2 chiude destra 2 chiude per ritarda sinistra le gomme le gomme diventa 3 poi apre sporco in sinistra vai in ritarda poco destra 4 chiude ripeto destra 4 chiude su sfiora sinistra 3 secca vai sporca quella della casetta ritarda destra 3 chiude in concentrato in lascia sinistra diventa 4 lunga su destra lunga diventa 3 chiude a fine prova 3 chiude a fine prova ricorda